Edizione straordinaria, non so perché vicino accanto a Sasa Giordano hanno affiancato appunto questa donna, Giunonica, il suo nome è Lucia, una ragazza immagine che abbiamo a Cantiamo Napoli. Hai visto? Buonasera, sono con te. Buonasera, quante belle cose. Sono con te, Sasa. A partire dalla tua intervista però, perché adesso mi hai raggiunto. Sì, tutto bene, te? Sempre alla grande quando sono più a Cantiamo Napoli, Alfonso Griscolo che ci ospita alla grande, sempre. E a te cosa ti sta accadendo musicalmente? Raccontaci. Tantissime novità, non solo il boss delle cerimonie che è venerdì in prima visione è uscito, ovviamente poi andrà in onda tutto l'anno in replica. Le critiche, ma non me ne frega proprio, anzi sono contentissimo, critiche sia nel bene che nel male, Sasa Giordano c'è sempre, sempre presente. Beh, ricorda Sasa che le critiche rafforzano sempre, no? Fanno crescere, sì. Si fanno crescere. Tantissime novità, siamo a Nageriali e a direzione artistica sia a livello di produzione, tutto nuovo, Angelo Giordano, non solo grandissime novità. Un saluto ancora ad Anarita, Giuliano Management. Quindi seguite sempre Sasa Giordano. Un saluto anche da parte di Lucia. Ce lo fai un saluto agli amici di Cantiamo Napoli? Un saluto a Cantiamo Napoli. Perfetto, adesso lo diciamo insieme, però prima mi devi dire la canzone, il titolo. Eh sì. Allora, Batto il 5 è scritta da Alex Moschetto e Gianni Mezzo, arrangiata sempre da Gino Coppola. Perfetto, battiamo il 5? Yeah, con Sasa Giordano, quindi amici. A Cantiamo Napoli con Ida Piccolo, Lucia ovviamente, Sasa Giordano. Cantiamo Napoli! Seguiteci sempre. Finalmente già sabato sera, dopo una settimana di scuola, il telefono spilla da un'ora, tutti quanti mi aspettano già. Ultimo tocco ai capelli, no po' che profumo è nuova sa mamma. Scendo le scale di corsa, spaccano, stasera mi sentono un re. Batto il 5! Con tutti i miei amici, navi in seno e gelato, i pesoni di papà. Batto il 5! Se moro nel salto, sono bello e stessi rato, gira nella città. Condividiamo le foto, facciamoci un selfie che amava pubblicano. Comincia la gara su Facebook, commenti e mi piace, ma chi vincerà? Batto il 5! Saluta tutti quanti, la prossima settimana è una volta la mamma. Riprendiamo la solita storia, la mattina non me l'ho riuscita. Questa sveglia che suona alle sette, prima tappa a mangiare ho ancora un etto. Tra matematica e fisica, con te giornate, va scienzi e macchie. Ma aspetto il salto, di sera, giamman, valore, turnam, ma asparca. Batto il 5! Con tutti i miei amici, navi in seno e gelato, i pesoni di papà. Batto il 5! Se moro nel salto, sono bello e stessi rato, gira nella città. Comincia la gara su Facebook, commenti e mi piace, ma chi vincerà? Batto il 5! Saluta tutti quanti, la prossima settimana è una volta la mamma. Saluta tutti quanti, la prossima settimana è una volta la mamma.